Voi qui, Ser Brunetto, il suo amato maestro, quasi un padre per Dante, punito per un vizio turpe, ma per il poeta il suo valore letterario prevale sul giudizio morale e con spregiudicatezza lo circonda quasi di simpatia, lui un sodomita, separando il merito culturale dalla miseria della colpa. Colpa che ai tempi non era infamante come lo è stata fino ai nostri giorni. Poi Dante si trova davanti 3 fiorentini, puniti per la stessa infamia, tutti e 3 combattenti a monte aperti. Uno di loro, Tegghiaio Aldobrandi, aveva addirittura sconsigliato di intraprendere l'azione contro Siena, ma per nostra fortuna non fu ascoltato, consentendoci ancora, dopo secoli, di sentirci fieri eredi dei vincitori senesi, di quelli che Cerreto Ceccolini vide rientrare a Siena dall'Arbia colorata in rosso, mentre sulla torre del palazzo, che fu poi dei Saracini, scrutava l'orizzonte. 3 sodomiti sconfitti e puniti, ma invece nel palazzo, nel suo atrio, troneggia la statua di un sodomita che ebbe miglior sorte. Quel monumento scolpito per Papa Paolo V, romano ma figlio dei senesi Marcantonio Borghesi e Margherita Saracini, doveva stare in Duomo, ma non piacque a nessuno e per la regola non si butta via niente. Alla fine del Settecento fu acquistato da Galgano Saracini, riciclato e dedicato, apponendovi una scritta alla base, al Papa di famiglia Giulio III, Giovanni Maria Ciocchi dal Monte, figlio di Cristofano Saracini. Questo ci riporta curiosamente al tema del canto, perché Giulio III causò il peggior scandalo omosessuale della storia del papato, degno di infinite pasquinate, per aver nominato cardinale il suo amante 17enne Innocenzo del Monte, che prima aveva fatto adottare al fratello. Soprannominato il Bertuccino, visto che si prendeva cura della scimmia ammaestrata del Papa. Riposano entrambi nella cappella della famiglia Dal Monte, nella bella chiesa di San Pietro in Montorio a Roma. Una divagazione curiosa, e come per Dante, mi raccomando, nessun giudizio morale. Un po' più avanti un tizio attacco a fa: Olmi Dantino, gente e emozione! Un ti dio Dante la felicità. Ma se te sor latini o è un'illusione? So proprio il tuo Brunetto, un dubità. Ma quanto sarà bravo il micittone! E dammi retta, te non te la piglia se non t'apprezza il tuo popolo cafone. Brunetto, come te ci sei te solo. Sei il mio maestro, un mito, una leggenda. Mi sento come fossi il tuo figliolo. E insomma, si lodavano a vicenda. Fu tutto un rallegrarsi su ogni cosa e la fecero ma palloccolosa. E allora sta a sentì quel che si dice, a Firenze non mi possano vedere. Fece Dante a Brunetto. Ma sai che? Appena arrivo dalla mia Beatrice, per incominciare, mi fa spiegare il perché. Ma via, c'ha da sudare 7 amici per trovare la sua musa ispiratrice e che fa come l'ha davanti a sé? Mia la guarda, la bacia e poi la abbraccia. No, la vuole stressare con le subie. Certo, ci vuole giusto la sua faccia. Tanto è un pochino e via e le sopporta i sospiri, gli sguardi, le poesie. O lascia la campa almeno da morta. Ma te lo figuri o no l'effetto che doveva far Dante a quelle genti qua addosso il suo pastrano e quel berretto? Anche quelli distratti e meno attenti lo inquadravano subito di getto. Sicché, senza far tanti complimenti, 3 fiorentini usciti da un gruppetto andarono a conoscere un pazienti. «Oh giovanotto vestito nostrale, facci il piacere, ascoltaci un pochino. E se da questo baratro infernale riscappi vivo e un ci tiri il calzino, rammenta i nostri nomi sulla terra, il Rusticucci, l'Aldobrandi e il Guerra. Il Rusticucci so io e se so qui, davaltre ringrazia la mia signora, da quant'era ignorante e gazzillora e da quanto m'ha fatto un dispettì. Lo va sapere come è andata a finì.
che m'è partito il lembolo e da allora non ho più avuto rossa, bionda o mora, ma mori biondi e rossi, quelli sì. Invece questo che è una prima occhiata, siccome è tutto nudo e bruciacchiato, un gli si dà mezza lira bucata, è un fior di galantomo esagerato. Guido il Guerra, nipote di Gualdrata, vispo di testa e lesto con la spada. Quest'altro che pesticcia nell'arena è l'Aldobrandi, il celebre tegghiaio. Lui lo disse: un ci andiamo citti a Siena, che a Montaperti e ci si passa un guaio. Ma gli diedero ascolto a malapena e fu trattato peggio d'un pellaio. O finisci la no di fa sta scena, ci gufi e basta, popò di troiaio. La facevan col chicco almeno mira, se per caso gli davano ragione. Facci caso, con l'aria che ci tira, oggi a Siena ci sa una situazione che Montaperti o te, gira e rigira, resta altre quella di soddisfazione.